In finale! Ma quanti sono le sue? E' un'altra cosa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 2 di questi 7 sono eliminati Lodoviglia Gomello Il cielo non mi basta E' in finale anche Lodoviglia A Lupano Virose di spine Virose di spine E' in finale Francesco D'Albani Uccidentale Scarno E' in finale 43 noti 1 eliminato 1 dentro Fabrizio Moro Portami via Sire finale Gigi D'Alessio La prima stella No! Mentre vediamo Gigi D'Alessio Grazie a questa meravigliosa serata L'appuntamento è da domani E subito dopo ci collegheremo Con il dopo festival Questo è il digitore delle nuove proposte Il microfono grazie Il microfono grazie E sentiamo il brano di Lele Per chiudere questa nostra serata Che ci ha lasciato Non poche emozioni Specialmente sul finale Maestri Grazie mille Grazie a tutti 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 Grazie a tutti